Francesca Michelin con Bonsoir realizza un singolo che è tutto gusto e cura del suono, sorveglianza del linguaggio e del cantare, propulsione del donare emozioni in un modo singolarissimo di intendere il pop. Bonsoir parla di sentimenti timidi in contesti urbani trasformati dalla luce magica del sentimento dell'amore che rende ogni cosa mai banale.